C'è un tempo in cui decidere e agire hanno la stessa durata. È il tempo che scandisce la nostra realtà speciale. Un tempo sovrapposto nell'azione e condiviso dalle persone, uomini e donne comuni, senza distinzioni di ruoli e gerarchie. Il caos brucia da più di un giorno, il fronte delle fiamme si continua ad allargare e la paura scatta improvvisa anche più la distanza. È in arrivo una nuova possibile ondata del maltempo. È il tempo in cui decidere e agire raccontano le stesse notti insonni, gli stessi sacrifici personali, la stessa volontà di mettersi a servizio della comunità. La tempesta varia, 4 giorni di piogge intense, venti fortissimi, allagamenti e crolli con interi boschi. Perché la nostra realtà si chiama emergenza e la nostra azione prevenzione e protezione. Prevenire il prevedibile, proteggere dall'imprevedibile. C'è stato un nuovo balzo nel numero dei contagi da coronavirus in regione. Siamo ormai in Intanto 2 convogli della Protezione Civile regionale sono pronti a partire per la Polonia, dove porteranno. C'è un tempo in cui decidere e agire hanno lo stesso valore, quello di saper anticipare la luce del giorno.